20 Vai Bob, concentratissimo 10, vai col semaforo Vai, destra 3 più più Subito, attenzione, tornante sinistro In sinistra 3 più più Poi destra 3 più, apre e tieni 3, apre e tieni Accenno sinistro Bravo, accenno sinistro Poi accenno destro Ancora accenno destro 50 Accenno destro Accenno sinistro Continua sinistra 4 In sinistra 3 più, un po' sconnessa Poi accenno destro E sinistra 2, gira 20 E attenzione, tornante destro Vai in sinistra 5 Continua 4 meno Continua 4 meno e destra 3 più Sinistra 3 più Destra 3 più Subito, attenzione, tornante sinistro Uno stringere Bravo Sinistra 4 In destra 5 Continua 4 più In sinistra 3 più E attenzione, tornantone destro Vai in sinistra Per destra 5 In sinistra 3 più Lunga tieni In destra 3 più più In sinistra 5 In destra 4 più Ancora destra 4 Ritarda Sinistra 4 Attenzione, butta un po' fuori 30 Arre Sinistra 4 Bravo Sinistra 4 E poi attenzione Sinistra 3, gira Accenno sinistro Destra 4 E poi ancora destra 4 più In accenno sinistro In alla casa Attenzione Sinistra 3 più Poi è sinistra 4 meno meno In accenno destro Vai forte Forte qua Vai Destra 3 più più Bravo Ancora destra 4 meno In sinistra 3 più Sinistra 3 più Poi è destra 4 In sinistra 3 gira 3 gira Doni 30 Bravo Accuretto Destra 3 meno Destra 3 meno Poi sinistra 4 lunga Continua 3 più più Sinistra 4 lunga Continua 3 più Poi ancora sinistra 3 più Ancora sinistra 3 più In destra 4 meno In destra 4 meno In sinistra 4 meno meno Continua 4 meno meno In sinistra 3 più In destra 3 Non tagliare Tony Poi in sinistra 3 Mi scendica frizione In sinistra 3 In destra 2 più più Non tagliare Occhio in appallamento Sinistra 3 più In destra 3 più In accenno sinistro Continua rail Sinistra 2 lunga lunga Gira tieni Gira tieni Poi sfiora destra Sfiora destra Sinistra 3 più Sinistra 3 più In destra 3 più In destra 3 più A rail Sinistra 2 Gira grotta 2 gira grotta Poi accenno destro 20 Sfiora sinistra 4 meno meno In attenzione Subito destra 3 Continua 4 meno meno Poi in accenno sinistro Poi stai a centro E sinistra 3 meno gira Stai a centro Sinistra 3 meno gira In accenno destro 30 30 taglia Sinistra 4 sfiora In attenzione Destra 3 meno 4 sfiora Destra 3 meno Continua 4 Continua 4 Sinistra 3 lunga Tieni Lunga tieni Doni In destra 2 In destra 2 In sinistra 3 più Gira Destra 2 Sinistra 3 più Gira In destra 4 Gira destra 4 A rail Sinistra 3 Tieni Continua 3 più Continua 3 più In destra 3 meno meno Stai un po' al centro Che sporca Stai al centro Stai al centro In sinistra 3 più Gira gira alla fine Pulito Gira gira alla fine Sfiora destra In accenno sinistro Subito destra 3 Poi sinistra 3 Apre 3 apre Sinistra 3 Sinistra 3 In destra 3 meno meno 3 meno meno Un po' sconnessa Sinistra 3 più più Sinistra 3 più più In destra 3 più lunga In destra 3 più lunga Vai pulito qua Bravo Accenno destro 30 A rail Occhio Sinistra 4 Gira gira lunga Tieni la Tieni In accenno destro In accenno destro E poi destra 3 più Tieni Tieni Destra 3 Tieni Bravo Tieni Sinistra 3 più lunga Tieni Sinistra 3 più lunga Tieni E destra 3 più più Sfiora Tombino Tieni la Bravo Sfiora Tombino Vai in accenno sinistro Al pala ancora Sinistra 4 meno meno Occhio a pallamento 30 Sinistra 4 meno meno Occhio a pallamento Sinistra 4 meno meno E fine per attenzione Destra 3 umita Fine per attenzione Destra 3 umita Ok 5 sotto Tony 5 sotto Bravo